del cibo, è già pronta all'attacco. Sì, sì, sì. Il problema è che poi dopo si scatena e guarda tutto il resto. Brava Ariel. Ruffiano, adesso mangi la scatoletta, vieni. Dai, vieni a mangiare la tua carne. Ah, ce l'hai il... Sì, sì. Sì, se no mi fa impazzire. Se no viene all'eremo vuole mangiare.